Tornante sinistro, per destra 4 vai, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, tornante sinistro. Per destra 4 vai, in sinistra 3 meno, in destra 4 vai, 100, attenzione, tornante destro, occhio, per sinistra 4 vai, 100, al cartello destra 4 vai, 50, tornante sinistro, occhio, tornante sinistro, occhio, 100, sinistra 4 vai, 100, destra 4 meno, subito, destra 3 più, per sinistra 3 meno, 3 più per sinistra 3 meno, subito, destra 2 più, in sinistra 2, arriva la sinistra 2, per destra 3, per sinistra 4 vai, al cartello, 4 vai, al cartello, 200, al cartello sinistra 4 vai, per sinistra 4, per destra 3 più, queste 4, arriva la destra 3 più, 50, destra 3 più, più di dopo, 100, alla casa sinistra 2 più, lunga lunga, 2 più, lunga lunga, e allo specchio, destra 2 meno, 2 meno la destra, allo specchio, per sinistra 2, al ponte diventa 2 meno, 50, 2 meno ora, 50, alla casa destra 3, subito destra 2 meno meno, 2 meno meno, 50, alla chiesa, sinistra 4, per destra 2 meno, arriva la 2 meno, 200, destra, in sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, per sinistra 4 vai, 50, 4 vai questa sinistra, 50, destra 3, subito, sinistra 4 vai, subito, destra 4 lunga vai, in sinistra 4 chiudi dopo, arriva la 4 chiudi dopo, dopo al muro, destra 3 meno, subito, sinistra 3 lunga apre, per sinistra 4 vai, questa è lunga e apre, arriva la sinistra 4 vai, subito destra 2, in sinistra 2 sconnesso, 2 sconnesso la sinistra, in destra 2 sconnesso, 50, sinistra 4 vai, per destra 4 lunga vai, e attenzione, sinistra 2 meno, 2 meno, subito, destra 2 meno, in sinistra 4 lunga, e al cartello destra 4 lunga apre, scende, e attenzione al rosso, sinistra 2, apre al palo giallo, 2 apre al palo giallo, 50, destra 4 lunga apre, e frena al dosso, destra 2 meno, 2 meno la destra, per sinistra 3, subito, sinistra 2, diventa 2 meno meno lunga, diventa 2 meno meno lunga, 50, sinistra, sinistra in destra, 2 lunga lunga, in, 2 lunga lunga questa, in sinistra, 3 lunga apre, 3 lunga apre, e al muro destra 2 più, chiudi dopo, 2 più, chiudi dopo, per sinistra 2 più, e al palo sinistra 4 vai, dosso vai, 50, destra 3 più, subito, sinistra 2 meno, subito, destra 2 meno, 50, destra 2 meno, ripeto, 50, a re, sinistra 3, chiudi alla pianta, subito, sinistra 4 vai, 200, e al muro, tornante destro, tornante destro, per sinistra 4 vai, sconnesso, e destra 4 vai, 50, destra 4 vai, questa è 3 lunga, chiude 2, subito, sinistra 2 più, per, destra 2 più, in sinistra 4 vai, queste 2 più, in sinistra 4 vai, 100, destra 4 vai, 50, sconnessi, attenzione, sinistra 2 meno, sconnesso, per, sinistra 2 meno, sporca corda, 2 meno, sporca corda, questa, per destra 2, sporca corda, occhio c'è un'altra macchina, per, attenzione, destra 3, subito, tornante sinistro, subito, tornante sinistro, 50, tornante destro, arriva, tornante destro, per, sinistra 4 vai, arriva la 4 vai, 100, destra 3 più, chiudi dopo, subito, destra 4 vai, chiudi la dopo, questa, subito, destra 4 vai, 50, e al re, in destra, 3 meno, buche, in sinistra 4 vai, 50, e attenzione, sinistra 2 più, sporco, per, sinistra 4, questa 2 più è sporco, per, sinistra 4, e attenzione, destra 2, non tagliare, non la tagliare, per, sinistra 3, arriva la sinistra 3, e attenzione, terra, destra 4, vai, 30, sinistra 2 meno, lunga, apre, scivola, 2 meno, lunga, apre, scivola, 50, destra 3 più, chiudi dopo, al panettone, 3 più, chiudi dopo, al panettone, 50, destra 2, al ponte, per, destra 4, in sinistra 4, 50, a rosso, sinistra 4 meno, corda, per, destra 4 vai, 100, sinistra 3 più, in destra 3 più, lunga, 3 più, in destra 3 più, lunga, 50, destra 4, subito, sinistra 3 più, in destra 3 più, non tagliare, in sinistra, in destra 4, sconnessa, e al cartello, sinistra 4 vai, per, occhio, destra 4, taglia, subito, sinistra 4 vai, taglia, per, sinistra 3 più, non tagliare, in destra 3, non tagliare, e al re, in sinistra 2 più, lunga, apre, 2 più, lunga, apre, 100, destra 4 vai, non tagliare, in sinistra 4 vai, non tagliare, per, destra 3 più, lunga, non tagliare, 3 più, lunga, non tagliare, per, sinistra 3, lunga, in sinistra 3, apre, al ponte, 3 apre, al ponte, per, destra 4, subito, destra 3 più, 4, subito, destra 3 più, subito, sinistra 3, subito, sinistra 3, per, destra 3 meno, 300, avvista, attenzione, al grotto, sinistra 2, al grotto, attenzione, sinistra 2, per, destra 4 vai, 100, e al re, in destra 4 meno, per, sinistra 4 vai, 50, e attenzione, sinistra 2 più, per, destra 4 lunga vai, 50, dosso vai, e destra 4 vai, sconnesso, forza salta, 100, a re, in destra 3 più, per, sinistra 4 vai, 3 più, questa destra, per, sinistra 4 vai, in destra 4 vai, 50, all'ambiente, sinistra 3 più, subito, sinistra 3, per, destra, in sinistra 3 più, subito, destra 2 più, e al cartello, sinistra 4 vai, subito, sinistra 4, e attenzione, e tornante sinistra, per, destra 4 lunga vai, 300, sinistra 4, stai largo, 200, destra 2, sinistra 4, stai largo, destra 4 vai, al cartello, destra 4 vai, 100, e attenzione, e destra 2 più, attenzione, arriva la destra, 2 più, in sinistra 4 lunga, apre, 200, sinistra 4 lunga, in destra 4 lunga, chiude alla ringhiera, queste 4 è lunga, e alla ringhiera a destra 4 lunga, chiude, 200, attenzione, sinistra 3, per, sinistra 2 più, 2 più, questa sinistra, per, destra 3 meno, non tagliare, 3 meno, non la tagliare, subito, destra 3 più, in sinistra 4 vai, 50, destra 4, 100, e chicane, e tra sinistra 3 scambi, 3 scambi, sinistra 4 vai, siamo uguali a prima, 50, sinistra 3, per, destra, in sinistra 2 più, lunga, apre, per, destra 3 alla stradina, diventa 2 sconnessa, 3 diventa 2 sconnessa la stradina, per, sinistra 3 più, in destra 4 vai, 200, destra 4 vai, subito, sinistra 3 lunga, chiude alla pianta, 4 vai, questa, e subito, sinistra 3 lunga, chiude alla pianta, 50, destra 3, chiude dopo, 3 chiude dopo, in sinistra 4 vai, arriva alla sinistra 4 vai, in destra 4 vai, subito, destra 4, 100, questo è 4, 100, sinistra 4 vai, stai largo, subito, sinistra 3 più, subito, sinistra 3 più, per, destra 3 più, per, sinistra 3 lunga, lunga, apre, arriva alla sinistra 3 più, lunga, lunga, apre, in destra 4 vai, 200, senti la digombe, 200, destra 4, in sinistra 4, e attenzione, tornante destro, attenzione, tornante destro, 50, attenzione, destra 2, allo specchio, in sinistra 2, lunga, apre, per, sinistra 4 vai, subito, destra 3, chiude al cartello, arriva alla destra 3, che chiude al cartello, 200, compressione, 200, compressione, destra 3 più, sudosso vai, 100, 3 più sudosso vai, 100, sinistra 2, sconnesso, non tagliare, subito, destra 2 meno, subito, destra 2 meno, per, destra 2 più, subito, questa è 2 più, subito, subito, sinistra 2 meno, subito, destra 2, 200, arriva alla destra 2, 200, porca puttana, al palo, sinistra 3 più, 3 più la sinistra, fine.